È un video, stanno girando un video, ragazzi, è assurdo Eh però è così di vedo Siamo sul set dello spot degli schiumoni Non so perché fa ridere Ma tutti ridono quando gli dico sta cosa Ma però è una parola secondo me Ah sì, è la parola schiumone che fa ridere Che poi motta, non è una marca di gelati Quindi è perfetto Lo schiumone che è? Che ne so, boh È un gelato È un semi freddo È un gelato L'abbiamo visto ieri su internet Ah, quindi voi state facendo lo spot senza sapere cos'è No, io lo so cos'è lo schiumone L'hanno cercato loro due Ieri No, io lo so cos'è Allora ho il maiale Dov'è il maiale? Ah, faccelo Che bello il maiale Mai l'avevo visto il maiale così grande Di là è, sicuro che è di là Qua ci sono le stalle Aspetta Era a sinistra delle stalle Vediamo Vediamo se è di qua Maria addolorata Allora questo viale È bellino Aspetta vediamo quello Questo va bene pure Però forse Forse non può camminare con la bici Tutta così Sono felice Sono felice No, ma Non, ma Non, no Perché è bellina Lì mi piace di più però come viale Ciao ragazzi Ci troviamo qui Dietro le quinte Del video Sugli schiumoni C'è il regista Del video Federico Maio Che sta mostrando Come fare la scena Deve salire E deve partire Capito? Gli schiumoni Per chi non lo sapesse È un semifreddo Un gelato semifreddo Gli salamata E qualcuno lo sapevi Compare E abbiamo cercato su internet ieri Qui c'è la nostra attrice Rosa C'è la sexy? Cos'era quel pezzo? Esatto Non è cosa sua farlo Abbiamo notato questo In questi giorni Grazie E qui c'è La truccatrice Martina Ciao Che ha truccato rosa Quindi se il trucco non vi piace È colpa mia Perdonatemi Esatto E qui siamo Into the Shurn Tanto sono scarpi da battaglia Va bianche Ok meglio Le ho lavate ieri Capito Due Uno Vai Bella la mia ombra Ehi Motore E Azione Vai Mi hai guardato e hai riso E azione Eccoci E' un video Stanno girando un video Ragazzi E' assurdo E' però è così di vero La partenza è stata brutta Meglio Basta Un crone Un crone Poi Br thirteen Vi Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.